Let's go upstairs. See. First floor. Tingnan natin kung ano. Tayo sa hotel. Tapos kami sa hotel ni baby. Gira. C'è uno specchio dietro di te. Hey. Ma se tu lo copri, ma andiamo. This is the hotel. Ayan guys. Maganda din dito. Io sto sopra. Hotel Charles. Io sto sopra. Ayan. Ano namin. Oh, di ba? Maganda rin naman. Automatic sa butol dyan. Pag umana. Maganda rin yung hotel guys. Not bad. Kala lang mangkin, man stay doon. Labas ang kalamang. Oo, tutulog ka rin lang naman dito. Ayan na, si baby. Ano na naman? Gutom ka na naman. Ayan, yun yung isa doon. O, yan, umiyak na. Aspetta. Let's go to the bathroom. Where is the bathroom? Where is, the bathroom is not bad. Not bad. Ayan. It's clean. Here, it's clean guys. It's very clean. Mamma, devo andare in bagno. Un attimo, sto facendo ancora il video, no? It's clean, maganda yung bagno. Not bad. Tapos dito guys, kasama na lahat ng pagkain sa almusal. Pati ba lunch? Hindi. Ayan. Andito na lahat pala guys. Not bad. 500 plus. Hindi ka nagagastos ng pagkain. Ayan. Sa labas tayo ha. Ayan. Ito ang labas guys. Ayan. Ang ganda. Ayan oh. Ayun na yung beach. Malapit lang. Malapit lang yung hotel sa beach. Ayan oh. Not bad guys. We paid 500 plus euro for 5 persons. All inclusive. Lunch, dinner, breakfast. Not bad. Wow, ganda doon oh. Bad this hotel. May bag pa siya. This is Mer Hotels guys. Mer Hotels Rimini. Asia. Compramos na po pa si Gino. Mukha ka ang ina. Mukha ka ang ina. Hey. Amore, ciao. Sei una turista? Sei una turista, amore? Ehi. Sei tourist. Very very good girl. Good girl. Amore. Hindi dilaban. Guys, ang ganda dito. Ang ganda dito. Buffet dito guys. Anche pane se volete pane. Dessert. Guys, na guys. Hey, mangiamo amore. Hey. Hai fame? Hai fame? Cos'è? Acqua e cosa? There is okay. Risotto alle 2.
Dinner kami. Kasama yan sa ano, all inclusive. Ha? Sì, vai a prendere. Vino bianco rosso? Bianco. A me bianco. Amore. Magari un po' il garoffelli. La pasta di prendere. Eat all you can dito, guys. You can eat all you can. Tingnan nyo si baby, oh. Hindi makakain, oh. Oh. Hello, baby. Ayan, guys. Pagkatapos kumain doon, ay, pasyal muna tayo. Okay, tapos kumain, ayan. Mamamasyal muna kami dito sa Rimini. Ayan, tulog si, ano, baby. Ayan. Kalimutan namin ang suklay. Ay, nagising si baby. Ayan na yung ano. Anica. Vedi che si è svegliata. Cazzo salti? Ay, buti na lang, sarap ng hangin. Si sente proprio l'odore di mare, vero? Ayan, doon ang beach. Ayan guys, iikot muna kami. Total naman kumain na kami. O yan, ikot muna. Dopo, dobbiamo comprare. Però qua tanto per metà. Ito yung hotel namin guys, hanggang 4th floor. Uy, guarda quella. Andiamo? Ang cute. May bisikleta doon guys. Ma tu stai ancora andare in bicicletta, va? No. Oh, no. Ormai am mai fix. Ah, okay. Ma io non prendo. Tranquilla, ma Ma, ha? Ay! Umalis ka dyan, bakit? Hey, baby! Nangingamari! Gamin giro! Ay! Mabalam ng camera, guys, oh. Ay, mare! Ikot lang muna kami. Che siete andati l'altra volta? Ayan, ano ba? Eh? Hey! Tulog mo yung tulog uwak, ano? Tulog uwak. Ayan guys, may mga ano dito. Maribel de Regina. Ayan, may mga ano dito. Gari pala li facile. Mga laruan dito. Pwede ka maglaro. Going around mango, Anica. Rimini. Appiccicoso, porro. By Se lo night. mettono nei capelli diventa. Ayun, oh. Tumigil din. Tumigil din ang bata-batuta. Come Ale. Yun dyan na beach na dyan guys. Poi il giorno successivo non lo fa. Devo fare. Mica devo lavorare. Aspetta, così sembra senza niente sotto. Che cosa? Fa, Anica? Sembri una araba. Perché fai sempre così? Infatti. Anzi, guarda, diventerà una tomboy. And there's so many. Yan, dami mga tao dito guys. There's so many people. Rimini by night. Ma ricordi che siamo stati qui? Ti ricordi, ma siamo stati qui una volta? No. No, questa parte qui io ricordo bene. Ma non siamo andati a Rimini. Si è andato con Rimini con Ate Mele. Io lo so.
Non come. Araba. Oh, poverina. Posso dare pugno a qualcuno, Bibi? Punta lang kami doon sa ano guys. Punta kami doon sa ayan sa dagat. Sama ko yung dalawang makulit. Ah, io. Andiamo. Wow, sarap ng ano guys. Hai registrato quando torno? No. Yung dalawa naglaro. Maganda dito guys. Beautiful beach, Rimini. Cavolo di cosa. Mi vedo io. No, è normale. È notte, cioè. Ora Cosa ti aspetti? il motivo perché io voglio vivere vicino al mare io. Ma dai, a me non vengono bene le foto, mamma. Devo mandarlo al mio tipo. Andiamo di là. Andiamo? Ehi. Minchia, se fosse Adriano mi sarei scusata. Guarda che lei è gigante, No, giuro. Lei è così gigante che veramente. Cosa c'è sotto la sabbia? Lo sei mai chiesto? Proviamo qua. No, veramente. Gusano? Cosa c'è sotto la sabbia? La lava. Qua è lava. It's very clean. Sì, ragazzi, marmellati. Oh, che bello per un aereo. Go to the beach. Non so- aspetta, guarda, c'è una specie di radar lì. Ma no, non so cosa vedo. Quando mi hanno entrato le zacche. Ma- La spalla e sta. Guarda. Guarda là. Dai, non guarda, là. Guarda là. Lo devo guardare. Guarda qua, guarda. Che devo guardare? Non ho capito. Guarda. Guarda. Ah, guarda le luci. Cosa cazzo devo fare io? May mga tao pa sa beach. There's still ayan oh, may nagmo-model pa diyan. Yung dalawa. C'è la ruota panoramica se tu noti. Davanti a te, guarda. Wala. Va bene, andiamo lì. Wala yung troppo lontano. Non sembra molto lontano, cioè se andiamo in spiaggia qui. Ma lontano wala. Vedo solo un po' vicino però.